Bene ragazzi come sempre è ZAM che vi parla oggi, siamo tornati con un nuovo episodio delle sdrogocorse Siamo sempre qui con Oni, Maud, Clint e Genu Ciao Belli, ciao Belli No, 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 non ho preso il turbo Manco io l'ho preso No, eh, subito mi manda Ma perché? La mia domanda è perché? Perché Clint mi... Perché, perché? Perché sono primo Poi sempre con sti salti del cazzo, guarda io non ce la faccio più Dai l'azentoro non ci arriva Non ci arriva! Cioè dai Lux io t'ammazzo Ma che cazzo vuoi? No, no, io ti ammazzo Ho capito ma non ci arriva sta macchina Guarda che spara Ho la gente che correrla Come fate ad essere già attenti? Cos'è questa rampa male? Oh, ma stai scherzando Scendi, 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 scendi Tu scendi dalle boom Ok Ce la fa, ce la fa No, porca puttana Io voglio sapere chi è il pazzo che si inventa sempre ste gatti No, cosa sono? Una doppia rampa Stai scherzando? Dove dovrei atterrare? Che cazzo di voi hai fatto? No, allora c'è un respon bugatissimo Sì, Clint Davvero bugato scommetto Ma io non riesco ad uscire da qui Ok Deve dovuto uscire? No, mi hanno superato Ma in tutto questo io mi sono appena accorto di essere primo Quindi scatta la corsa verso la vittoria in solitaria Che cazzo c'ho le spalle? No, no, Clint Clint, no Eh, proprio se vuoi la sigla No, no, Clint Non hai capito Cos'è sta rampa? Stai scherzando? Dai, io noni Ti vai con le macchine No, ma che cazzo Grazie per la spinta Vaffanculo No, ma devo andare su del party Dai, sei seri, noni di merda No, no, non ci sono arrivato Gira, oh, devi andare dall'altra parte Che cazzo è questo? Oh, è cittuto Oh, a terra Mamma mia, spettacolare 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 Ce la facciamo ragazzi Chi è quello davanti a me con la macchina rosa? Mono Ah, sei tu, Delu? Bene, ti sto venendo a prendere No, io tranquilli Oh, ma ci sono Ragazzi, sono le macchine che bloccano la rampa però Non si può fare Devi togliere il traffico Ma questo è il rosa d'orlo Quello è il bello Ma c'è un SUV Entrate nelle macchine e spostatele Ma ci sta un SUV, cazzo Dai, un party però Eh, aspetta, devo fargli esplodere tutti Eh, ma che cazzo è? Oh, dopo rimangono le carcasse Oh, lì, cosa stai facendo? Oh, ma non mi fai il camion Oh, no, basta Ragazzi, bisogna che liberate da lì però Se le fate esplodere come il cazzo Rimangono i detriti Uno per uno, sì Perché c'è la rampa C'è il camion, non ho capito Sì, sì, basta, porca troia Guarda Clint, guarda il maestro Clint Ah, Clint dice che si è spostato E allora ci si prova ragazzi Andiamo, andiamo, andiamo veloci Ma chi cazzo è che mi spona davanti? Mi fa sponare il... Oh Dai, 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 dai Che culo Che culo Sì, vabbè, rega, ma io c'ho... Sì Vai, Deluxe, che sto arrivando Sto venendo a prendere Che cazzo... Dev, cosa hai fatto a farmi saltare in aria? Ho tolto il camion Cioè, lui lascia le bombe sul percorso Io non c'ho parole Tu, tu, veramente... Sì, ma il problema è che non si può fare Tu, tu meriti... Oh, c'è tolto il camion No, no, c'è ancora Sì, però, non c'è Rega, sto laggando qui Sto lagga il gioco Eh, solo a voi Perché io in seconda posizione Mi sto divertendo veramente tanto Te l'ho fatta! E sto andando a riprendere Deluxe Hai veramente rotto i coglioni No, non passa la macchina! Deluxe, ti giuro Se l'ho fatta anch'io, se l'ho fatta anch'io Deluxe, se piazzi un'altra bomba Io ti uccido Clint fallito Cos'è, cos'è questa rampa? Oh, sei lanciato a Tony, non è giusto Oh mio Dio, oh mio Dio Si riparte Ma io sono primo, ridendo e scherzando Ma come hai fatto a farcela? Perché era una puttanata, Deluxe Ma cosa puttanata? È da tre ore che la... Bene, che è un'unica che è rimasto in fondo siete No, no, ragazzi, è una rampa Caramelo, eh C'è una rampa infattibile! Ti stai scherzando! Il treno! Non si può fa' Ma per davvero? No Chi è quello che sta volando sulla rampa? Io E l'hai presa dal lato, per forza No, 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 l'ho presa storta, è impossibile Facilissima sta rampa, te l'ho già presa, eccola Oh, dai, dai, dai Ma no, mi so storto di nuovo! Porca droga Ancora contro il traffico, cosa cazzo succede? Mollu, levati, Mollu, levati! No, dai, sei serio, sono entrato dentro una casa Sì! Sì, l'ho presa Ti... ti lovo, Zampe Ma dove... Oh, io non è possibile che sbaglio sempre a pia le rampe, cioè Faccio questa, ce la faccio e supero Zorg Cosa cazzo vuoi superare, Clint, Zorg Adesso il quarto... no, però esplosa Sono quarto... Quarto e sto andando per riprendere Mollu Hai messo pure la polizia, ma che cazzo di problemi hai, Clint? Ha messo tutto, pure i peli del culo Ha messo tutto Pure i peli del culo, cazzo Ma te stai fuori di te Sei matto, raga Non ci arrivo, porca Sei fuori da me Fuori da me la godo Ma ce l'ho fatta Supera Zemp Cosa superi, che c'è sta questa che... Oh, siamo sui tetti Finali Ti raga, ma io la devo finire di entrare nei balconi delle case, Chris Che poi non riesco ad uscire Io più calzo I scusi? Chiama della Folletta E' quello che scusa Cosa cazzo, stai scherzando sui tetti Non è che le servirebbe una bella aspirapolvere? Facciamo prezzi scontati Con il codice ZAMP Eccolo, eccolo, sta tornando Sta tornando in gioco Chi è che ha appena fatto la curva? È il terzo, voglio il suo nome Voglio il suo nome perché adesso... Ora quinta, ragazza Stai macchine di merda sempre tra i coglioni No, serio, chi è il terzo, raga? Io Ma sai del volume? Si, il moniere, hai rotto il cazzo di... Sto dietro E tu, mollu? Sto arrivando Sto arrivando Nooo Porca puttana, ma... Guarda che mi spara il muro Raga, ma questi sono... Cioè, sono dei tetti... Sono dei tetti infattibili Mi si è incastrata la macchina E anche me Bene, bene, non ti supero, vai Sto arrivando C'è una grassona che si è messa in mezzo ma ha addobbato, raga Non riesco a rimetterla diritta Stamai Lo vedo sempre Grande mollo, grazie della spinta Ora siamo terzi Cos'è questa rampa, infatti No, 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 non ci arriverò mai Non ci arrivi Dai Sì, mio Dio, che culo Ti metti dritta Non ce la faccio Nooo Ridotta Sì Ok, sono dritto Adesso bisogna solo... Ma che cazzo, dov'è c'è poi... Ah, ok Cioè, ma chi cazzo Arrivo della notte Stiamo arrivando in volo Arrivando Il guerriero della notte Cos'è questo rumore? Il guerriero della notte Senza più una ruota Vede l'ultima rampa Che poi non sarà mai l'ultima Guarda dove risponda Sul ciglio Ma chi è secondo? Oni? No, è finito Allora... E' Clint No, è te sei zamp, te sei terzo Sì, sono terzo Ah, te hai finito Ok, giusto Ci sono ancora rampe Bello, vedo il c... Vedo il traguardo, ma la macchina non cammina più Vai, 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 vai Nooo Dai, dai, a terra A terra Sparagli alle gomme Sparagli alle gomme, Clint Sparagli alle gomme Girati Sparagli alle gomme Sparagli alle gomme Sparagli alle gomme Orrivi ultimo Mi incazzo, eh Mi incazzo come una bestia Trent, ma la sai pilota... Perché? Che cazzo Sto prendendo... Girati Paragli alle gomme Non arrivi se no Ci sono Non arrivi, non arrivi Non arrivi Traguardo, terzo Va benissimo anche così Va benissimo anche così Ma che cazzo stai facendo? Ma hai sceso pure Ma cos'è questa roba adesso? Cos'è? Ma chi è che sta camminando? No, sta al piedi, guarda Perché Mollu va al traguardo al piedi? Stai mutando Dai Va bene ragazzi Questa gara è finita con me in terza posizione Adesso passiamo alla prossima Ebbene ragazzi siamo qui con quella che Clint definisce la sua seconda chicca Da quanto... a quanto pare sarà un volo col paracadute Quindi io non mi ricordo più manco come si apre Quadrato per lanciarti Ah, merda Per aprire Oh, io mi sono lanciato ma... Che cazzo Che cazzo devo aprirlo? Ok L'importante è che arrivi... Che arrivi prendendo tutti i jack-mine Bene, non che arrivi primo eh Ah sì L'importante è che... Te butti giù senza paracadute e muori E ti sfrachelli Ti sfrachelli Dai che ce la facciamo Togliti Noni mi fai sbagliare Usci Ah, hai cinque punti Preso preciso Quindi l'importante non è che arrivo primo No, devi prendere tutti... Cioè, è a punti questo, non è a posizione Eh, ma non è che mi stai prendendo per il culo, no? Eh, ma se in basso a destra c'è scritto punteggio e non posizione No, vero vero Punteggio miglior giocatore 55, io c'ho a 40, ok, quindi non arriverò mai Ma questo era easy, non era quello tosto, eh Porca puttana... Ha detto bene Zorg, l'ho scelto male, no? Zitto Clint, che sto a 55 e 70, ce la posso fare se qualcuno sbaglia E' importante nel paracadutismo avere precisione, potenza e allo stesso tempo Cristo Sto scendendo, sto scendendo dalle stelle come Gesù prima di me E vedo Maria e gli angeli di Nazareth Siamo figli delle stelle Ma c'è chi? Ma c'è chi? Io che posso sparar Zof No, no, Clint, che cazzo spari? No, non è tutto 5 stelle San Montana Sbagliato Una donna, vabbè Clint, non so se hai capito che facendo così ci andiamo a sbattere a vicenda Vatti Luca, ma non ti è cazzato! Ma non ti chiamo sfruttati! Dai, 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 no, questo lo prendo male, eh Mi hanno fatto un boom 15 punti Hai fatto 15, 15? No, 10 Mai della Folletto, adesso arriviamo anche in paracadute Direttamente ai vostri balconi di casa preferiti Potrete avere il nuovo aspirapolvere Folletto Maniac Perché? Basta solo firmare un contratto per avere 10 enciclopedie a casa Ragazzi, la pazzia sta dilagando in questo video No, non capisco perché no Sto sopra zumps Sto sopra zumps Vai, vai, vai Se non ho preso il centro Eh no, aspetta perché, aspetta perché non hai detto l'ultimo Ma non per questo l'ultimo è il meno importante Uh, farò l'ho preso l'ultimo Un farò l'ho preso l'ultimo Vai, vai fuori Vai fuori, vai Dai, ce la posso fare Preso questo precisissimo Dai, nella fontana Nella fontana è quello C'è No, no, no Atterro male No, no Sono atterrato male Ma per ora non l'ho preso per niente Porca troia, sono atterrato malissimo Non avevo visto che era subito l'ultimo Ma quanto sono arrivato? Non me lo dice Merda mollu Non mi dice quanto sono arrivato Cioè io lo uccido Ha superato Arrivato terzo Di nuovo terzo Ma come secondo? Arrivato quattro Ma che cazzo? No E sono arrivato secondo Perché è arrivato prima Oni Con lo stesso punteggio Vabbè ragazzi Il nostro video finisce qui Io come sempre spero vi sia piaciuto In caso vi sorto lasciare un bel mi piace Un commento Se non l'avete ancora fatto Iscrivetevi al mio canale Noi ci vediamo con un prossimo video Bella ragazzi Ciao D'Angelini